Distendi la schiena! Dai, riga avanti, il corpo indietro, bravo, schiena dritta, gamba di prua tesa, riga un po' più avanti, vela avanti, bravo. Dai, avanti! Bravo, il piede è davanti, dietro, oh, bravo! Dai, avanti riga, avanti ancora, ancora avanti! Spingi con la gamba di prua, spingi con la gamba di prua! La schiena però è troppo piegata! Va bene, comunque, vedi che sei riuscito a tornare? Va bene, basta, fermo! Schiena dritta! Gamba di prua tesa! Vela avanti! Schiena dritta! Schiena dritta! Vela avanti! Spingi con la gamba di prua! Guarda dove dirige il piede! Il piede deve puntare il piede d'albero! Il piede deve puntare il piede d'albero, la punta del piede! Uno, due, tre, cade! Braccia sempre distese, eh! Queste onde mi fanno cadere! Eh, beh, devi prenderci confidenza! Bravissima, Franci! Dai, prova a virare! Perché è santo! Schiena dritta! Schiena dritta! Schiena dritta! Schiena dritta!